Pintata la corona! Oh no! No! E niente! No vabbè ma oggi non si può giocare! Ridami la corona! Sì, ma non me la sono manco provata! Prendila, prendila! No, dai ma oggi veramente! Cioè ma cosa è successo oggi? Cioè il drago lo togliamo! Oggi è stato un disastro e sempre bleco tacco! L'inventario è tuo! Ma me l'hanno pure fatto droppare! Sì no ma oggi veramente ci è successo di tutto! Credo che sia stato bleco tacco per tutto! Ma che bombo era! La corona non verrà più dalla nessuno! Né per prova né per niente! Nuova regola, eletta, evito, legge, tutti i testimoni! Ma almeno l'hai provata? No, non l'ho fatto in tempo neanche! C'è un quadri roba tua qua dietro! Guarda qua dietro qua! Sono scioccato Alex! Questo è stato un colpo di stato dalla chat! Io ovviamente sarò costretto! No! L'armadio! Eh! Porca! Raga l'anzicura a te di Lion non è di Alex! Ma infatti porca putt... Dai! Ma perché? Cioè è di Alex! Non è di Alex! Sono sicuro! Mi spiacco? Sono vicino al vostro dolore? Eh signor Sire! Siamo andati al baretto un attimino!